la corte del leone da favole dicende la fontaine tradotto da emilio de marchi registrato per librivox.org da paolo fedi agosto 2007 roma volendon di conoscere sua grande leonina maestà a qual razza di sudditi gli è dato comandar ordine dà a tutti i suoi ministri di bandire ai quattro angoli del regno un grande ditto correga al suo segno dicea l'editto che durante un mese il re farebbe gran corte plenaria con feste illuminaria e danze della celebre divina famosa marmottina perché così il paese prendesse in qualche modo conoscenza di sua potenza e sua magnificenza quindi apriva la reggia ah quale reggia dite una beccaria con tal puzzo di morti e di moria da far crollare il naso della gente l'urso arricciò con tale smorfia il suo che il re fuori di sé per quell'azione lo manda all'altro mondo immantinente a da smorfia e alle corna di plutone la scimmia allora esperta nel mestiero di dar l'incenso non trovò severo troppo il castigo anzi lo dò la zampa e la bile magnanima del re in quanto all'antro e al puzzo giudicò che al mondo fior non c'è che colonia profumi non trovò per quanto fini rari di quel carnaio più dolci e allenari il troppo e il troppo poco in modo uguale spiacque a leon in ciò pari a caligola che non voleva veder piangere e ridere ivi c'era la volpe e a lei volgendosi chiese il re con un far confidenziale e tu che senti dillo schiettamente la volpe che era pronta ad ogni caso mostrandosi davvero il raffreddore vuole uscire dal rotto della cuffia col dire non ho il naso non deve essere troppo adulatore né troppo schietto deve mai parere chi desidera i grandi di piacere è meglio che tu impari a dirne sì né no forse magari fine della favola la corte del leone questa registrazione è di dominio pubblico grazie